Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video di Brawl Stars Oggi torniamo col nostro remistito, signori miei Ma quanta grazia c'è il remistito, signori, ma quanto è carino Guarda, c'ha pure la croce tatuata sull'ombelico Cioè, ma è my fashion, my fashion, è troppo fashion Allora, signori miei, prima di partire col video di oggi Io vi ringrazio per i like, per i commenti, per i suggerimenti e per il supporto che state dando a questa serie Spero vi continui a piacere ogni tanto qualche episodio Non lo porto ogni sera alle 7 perché magari può un attimino diventare ripetitivo Anche perché vado avanti in maniera molto lenta io E spero comunque il fatto di portare ogni tanto qualche episodio vi faccia sempre piacere Detto questo, vi ricordo di seguirmi sui social Se volete supportare il canale trovate i link in descrizione E se volete salutarmi mi potete salutarmi Se qualcuno vuole essere salutato nei prossimi video Metta un hashtag salutami E io cercherò di salutarlo nei prossimi video Detto questo, partiamo raga Ok ragazzoli, allora, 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 allora Prima cosa, andiamo nel negozio Che abbiamo qualcosa di gratuito Che dè sempre il raddoppio dei gettoni Ottimo, perché così ci prendiamo subito il prossimo pass Il prossimo brawl pass, signori Detto questo, andiamo a fare tutti i vari situazioni qua Ok, già lo raggiungiamo Già abbiamo raggiunto il pass, signori miei E il robo assalto si sblocca fra 22 ore Quindi non ci possiamo giocare oggi Andiamo a aprire il pass, signori Non voglio le ricompense, voglio le missioni Che sono 10 monete verdi Che non me ne faccio assolutamente niente Qualcuno più esperto di me mi saprà dire a cosa servono le monete verdi Però per ora non me ne faccio niente Allora, fermi tutti Fermi tutti Noi abbiamo Dobbiamo 90 gettoni da recuperare Facciamo qualche missione Allora, causa 60.000 punti danno con Shelly Ok, causa 60.000 punti danno con Colt Vinci 5 partite con Stecca Causa, vince 5 partite in raffagemme Ok Vinci 8 partite in sopravvivenza Vinci 5 partite in sopravvivenza da solo Allora, facciamo la raffagemme con il nostro Super Saiyan, signori Voglio fare tante cose Allora, con il nostro Super Saiyan andiamoci a fare l'afferagemme, signori Ci facciamo le missioni quelle belle Portiamo tanti tanti bei dobloni a casa Sperando anche di riuscire a fare qualche vittoria E cercando di portare anche delle coppe a casa, signori Perché sono stato minacciato di fare delle flessioni Se non riesco a raggiungere le 500 coppe nei prossimi video Ora, il prossimo video è impossibile raggiungere Che io riesca a raggiungere le 500 coppe, signori Però in due video forse ci posso riuscire In due video forse potrei anche riuscirci In due video potrei anche riuscirci No, sono morto Ma porca mia, paletta ambriaca Dai, dai, Super Saiyan Dai, stiamo due gemme a due Questa cosa non va bene Questa cosa non va per niente bene Li facciamo fuori Dai, uccidi No, ma ammazzate a me Dai Hanno una gemma in più di noi Questa cosa non va bene Hanno una gemma in più di noi No, hanno cinque gemme Sei gemme e noi siamo a zero Questa cosa non va per niente bene E ti levita dalla maia No, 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 no Sparisci, sparisci, sparisci Super Saiyan, sparisci Che abbiamo una gemma Oh Avevamo una gemma importantissima Avevamo una gemma importantissima Fai fuori E levati Ok, raga Si fa pulizia Si fa pulizia E ci ha ammazzato il remistirio Ma porca Ma porca miseria Avevamo preso tutte le gemme, signori Avevamo fatto fuori il remistirio Avevamo preso tutte le gemme Fai fuori il remistirio Fai fuori il remistirio Fai fuori il remistirio Dai, dai Uccidilo, uccidilo Sì Sì Mi sento Cristiano Ronaldo Sì Non mi avrai mai Non avrai mai la mia vita Non avrai mai la mia vita Non avrai mai la mia vita Grande Grande la nostra Shelly Che ha recuperato tutta la vita Grande così Contro la rovescia per noi 12 gemma a 0 Noi ci andiamo a pascolare in giro Baby morida Vai così Dai che abbiamo vinto la prima partita Dai che abbiamo vinto la prima partita 13, 14 Ma con chi pensavano di giocare questi, signori? Ma con chi pensavano di giocare questi? Dai è così Prima partita andata Siamo stati anche i migliori Spettacolo Procedi Andiamo dentro 8 coppe per noi Iniziamo a fare dei bei punti Interessanti Interessanti Tanti bei gettoni per noi Ok Dobbiamo raggiungere il prossimo passo in questo video, signori Non ho intenzione di fermarmi prima Ok Siamo quasi a metà strada Dai andiamo a giocare ancora Andiamo a giocare ancora Dai, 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 dai Raccogliamo 10 gem Ok Mi è venuto un attimo il fiatone Praticamente Dai partiamo subito Super Saiyan Colt E un re misterio dalla nostra spada Dalla nostra parte Dai, dai, dai Fuori, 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 fuori Fuori, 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 fuori Fuori, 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 fuori No, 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 no Fuori, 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 fuori Super Colpo Super Colpo Sparisce e ammazzati tutti Allora se non sbaglio Ce n'è uno nascosto qua dietro Io non so dove sono Ok Sono leggermente morto C'abbiamo due gemme in tutto questo Dove stai andando tu? Dove credi da andare? Quello mi stava girando dietro Raga, stava girando dietro Dai così Recuperiamo le gemme Qua non c'è nessuno, sì Siamo 5 gemme a 0 Questa è zona nostra Questa è zona nostra Non hanno capito niente questi Questa è zona nostra Devono starsene dalle loro parti questi Devono venire qua a rompere le scatole Recupero io, recupero io 7 gemme a 0 Aspettate che scappo un attimo Perché la situazione sta diventando pericolosa Ho 7 gemme Praticamente siamo i Quelli che hanno più gemme di tutti Signori Dovessimo Aspettate Recupera, recupera Ok Zitto, zitto, zitto Se ci ammazzano è finita Raga, se ci ammazzano è finita pesantemente Ai, ai, ai Che me l'ho vista brutta Recupero un po' di vita Recupero un po' di vita Conto alla rovescia Conto alla rovescia Grande Il nostro re Mistilio ci ha salvato le spalle Signori Re Mistilio ci ha salvato le spalle Abbiamo 8 gemme Siamo quelli che abbiamo più gemme Dobbiamo mantenere il conto alla rovescia Dobbiamo mantenere il conto alla rovescia Aspettate che faccio fuori Il rest Il re Mistilio Che sta rompendo le scatole Al mio compagno No, no, no Mi stanno ammazzando Aiuto, aiuto, aiuto Raga Abbiamo perso delle gemme Mannaggia Non ci ho fatto completamente caso Non ci ho fatto Ehi Conto alla rovescia per noi Recuperiamo le gemme Raga Recuperiamo le gemme Li facciamo fuori a questi Stiamo 13 gemme a 0 Aspettate che ne prendo altre 2 Per sicurezza Ole Ole A posto Ho 10 gemme giusto io Me ne vado a pascolare Per le montagne Così nessuno Mi farà casa a me E dai E così 16 gemme a 0 Signori Non ce n'è per nessuno Non siamo stati migliori Migliori è stato colt Va bene Va bene Non ha importanza L'importante è aver portato L'acqua al nostro mulino Uuu Uuu Quante cose che abbiamo fatto Abbiamo raggiunto il grado 10 Abbiamo preso 60 monete Non abbiamo completato le missioni Però va bene Dai così Quante siamo 455 coppe Signori Però il pass sbloccato Bellissimo Signori Mamma che partita C'è anche qualcosa di nuovo Nel negozio Bella così Signori Io vi lascio con la culina in bocca Qualcuno mi dice Cosa servono le stelle viola Sia le monete verdi Che le stelle viola Qualcuno mi dice Sì perché nel Sicuramente si possono comprare delle cose Ma a che servono Conviene sprecarli subito O li accumuliamo in maniera pesante Detto questo Signori miei Io vi ringrazio Per aver guardato questo video Vi ringrazio per i like Per i commenti Per i suggerimenti Nel prossimo video Che ero non so di preciso Quando uscirà Andremo sia ad aprire il Brawl Pass E cercheremo di raggiungere Le 150 teschi Per avere il prossimo obiettivo E andremo anche ad aprire le coppe Che mi sa che c'è qualcosa Interessante da aprire Detto questo Signori miei Vi ringrazio per i like Per i commenti Per i suggerimenti E per il supporto Che state andate a questa serie Noi ci vediamo sempre qui sul canale Per un prossimo contenuto Bella raga Ciao